10 5 2 1 vai destra destra 4 50 ritarda sinistra 3 più per destra 4 corda 50 grande 4 corda 50 destra 3 più 80 sinistra 3 60 è fredda ancora sinistra 4 70 ritarda destra 3 sporca e sinistra 3 no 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 che culo no così io voglio vieni a spingere vieni a spingere ah sì io voglio spingi dai anche rigo all'altro rigo adesso hai bisogno no no spingi dietro vai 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 porca puttana vai tranquillo dai vai tranquillo cartello destra 4 più 90 sinistra 5 ti attento che se tecai come se vede anche qui insieme 70 destra 3 40 ritarda sinistra 4 chiude 4 chiude per destra 3 più doppia cartelli ritarda continua in cambio sporco prendilo tra dito non tagliare troppo ok sinistra 3 più in destra 3 30 sinistra destra sinistra 5 50 destra 3 apre sconnessa 40 sinistra 3 corda 80 sinistri interbelli sinistra 3 50 sinistri chicane entra sinistra indosso sinistra e destra e destra 3 meno 30 sinistra 2 diventa 3 100 destra 5 in attenzione sinistra 3 più e destra 3 più 80 sinistra 5 50 sinistra 3 più 80 ritarda destra 3 doppia 50 dosso più 40 destra 5 doppia 40 sinistra 4 più corda e destra 4 30 sinistra 4 50 sinistra 6 e destra 4 più lunga 100 alla zebra tornantone sinistro per destra 4 lunga per 80 e rosso attenzione destra 3 80 destra 5 70 sinistra 3 più corda chiude e destra 4 70 sinistra 4 60 attenzione dosso in chicane entra a sinistra destra 5 80 sinistra destra 5 40 sinistra 3 più 40 destra 5 40 destra 3 più 80 destra 5 e chicane entra a sinistra e tornante destro 60 tornante sinistro apre in sinistra 4 e destra 3 più 70 destra 5 80 destra e sinistra 6 in destra 5 meno 40 sinistra 5 in destra 4 e sassi sinistra 3 per destra 3 lunga corda 50 50 sinistra 4 chiude in destra sinistra 3 più in destra 3 corda in sinistra 3 e destra sinistra 3 corda poco e destra 3 meno 40 sinistra 5 70 70 sinistra 3 più 50 sinistra 3 più 40 ritarda destra 4 100 destra 4 più 80 sinistri destra 3 e sinistra 4 per destra 5 e sinistra 6 su dosso 50 ritarda destra 3 più eccolo qua davanti per sinistra 4 in destra 1 attenzione grande attenzione qui per destra 4 in sinistra 3 attenzione corda 50 destra 4 per sinistra 4 corda 20 ritarda destra 3 molto sporca molto sporca per destra 5 80 destra sinistra 4 corda doppia in destra 4 meno su dosso taglia bene 4 meno su dosso corda viscida in sinistra 3 chiude doppia 50 sinistra 3 più chiude corda alla fine in destra 3 più 40 sinistra 4 40 addosso più 30 sinistra 4 in destra 4 meno % 1 2 1